Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, bel tempo, con cieli quasi sereni. In montagna, parzialmente nuvoloso, con schierite prevalenti. Nel pomeriggio, sulle coste, bel tempo, con cieli quasi sereni. In montagna, bel tempo, con cieli sereni. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, molte nubi con deboli piogge. In montagna, cieli coperti con scrosci di pioggia intermittenti. Nel pomeriggio, sulle coste, cieli coperti con piogge battenti. In montagna, cieli coperti con piogge battenti.